Uno, due, tre, strega, regina e re, quattro, cinque, sei, gli urli non sono i miei, dieci, ventitré. Chi c'è c'è, chi non c'è non c'è. E' la vita, dici tu, la sventura, il malocchio, ecco cos'è, sappiamo tutti chi ha portato la maledizione su Montebello, è la figlia del demonio. Ci hanno provato, eh. A nasconderla, c'è. Ah, ci ho messo, ci hanno provato. Ma, non si può, non si può, non si può. Non si può nascondere il diavolo. Ti dico un segreto. La verità. La verità. No, no, no. L'inquisizione no, signor prete. Io, io ho i bambini. L'avete visto tutti. Lui è stato, non io. Lo sapete com'è quando dai vita a qualcosa? Non sai mai quanta vita poi si prende.